di dare il benvenuto e il bentornato a una grande cantautrice, a Carmen Consoli. Carmen Consoli. Ah. Buonasera. No, la mano. Buonasera. Guarda che pubblico, quanto ti amano. Buonasera a tutti. Ho detto che sono emozionato, Non ci vediamo mai. Ma dove vai? Dove ti nascondi? Sulle pendici dell'Etna. Ah, sulle pendici dell'Etna. Ti nascondi. Alle pendici. Sì, alle pendici dell'Etna. Senti, ci sono due Carmen diverse, una malinconica e un'altra, anzi la prima mattacchiona, travestita da sciantosa, te la faccio vedere. Guarda che bella lì, un'altra malinconica. Qual è quella vera, Carmen? Ma dentro di me, insomma, vive costantemente un si dialogo. Alternano i due sì, momenti. Sì, sì, un dialogo perenne tra due Carmen. Una Carmen profondamente legata alle tradizioni, una Carmen austera, una Carmen che crede in tanti valori che non scompongono la convenzione, e invece una Carmen che si mette una parrucca rossa, che sbaglia le preposizioni fondamentalmente perché è sgrammaticata e che vuole rompere questi muri di formalità per cercare l'eccezione nella regola, poi chissà, magari trova un... Sai che a scuola non andava bene, tu lo sai questo qui, vero? Io andava bene in religione, se non sbaglio. Scrivevi anche delle canzoncine su Gesù? No, canzoncine su Gesù non le ho mai scritte. Adesso vorrei cominciare a scriverle perché sto rivalutando la figura di Gesù. Gesù? E ti volevi fare suora? No. No, quindi, ma non lo so. Ah, no, scusami, scusami, no. C'è la foto lì. Me la rimandi la foto? Informazioni sbagliate. Questa è la foto. Quella foto lì. Ma lì emulavo le orsoline. Ah, le orsoline. Quando sei piccolo vuoi emulare, insomma, ma le persone che ti stanno. Ma tutti siamo vestiti da chierichetti o da suore. E, ero profondamente, insomma, coinvolta a questo momento. Era la mia prima comunione. Pensavo più a ricevere il corpo di Cristo dentro di me che ai regalini. Dunque, è uscito il tuo ultimo disco. Un disco molto, molto complesso, molto ricco. C'è innanzitutto una canzone bellissima dedicata a tuo padre, che è scomparso da poco. Tuo padre era siciliano, tua mamma invece del nord, Veneta, una fusione sì. Diversa. Ed è una canzone molto, molto triste. Tuo padre peraltro possedeva la chitarra che aveva suonato Domenico Modugno. Sì, che vero? Abbiamo sistemato di recente. Sì. Una chitarra dalla voce rara e unica. E dice, ogni volta secondo che papà ti suonava nel blu dipinto di blu, tu ti mettevi a piangere. Sì, no, mi mettevo a piangere quando papà suonava Ciao Ciao Bambina. Ah, ah, Ciao Ciao Bambina, sì, ho capito. Perché capito. Immaginavo questo abbandono da parte del papà. Senti, quando tu hai cantato per la prima volta, hai incassato 80.000 lire, la birra e un panino, è vero? Sì, questo era il cachet dei club catanesi. Eh beh, ma mica poco però. Mica poco? Ma io infatti non l'ho detto in tono, insomma, così. Si è alzata economicamente, ma 80.000 lire a quel tempo era lì. Una giusta ricompensa.